Presentate l'armi. Guardia, portate l'armi. Guardia, passo laterale a sinistra. Avanti, marci. Guardia, dietro, passo laterale. Guardia, passo laterale a destra. Guardia, dietro, fronte. Guardia, presentate l'armi. Guardia, portate l'armi. Guardia, passo laterale a sinistra. Guardia, passo laterale a sinistra. Guardia, portate l'armi. Guardia, Guillermo, portate l'armi. Guardia, fast laterale a sinistra. Avanti, marci. habe. uide8 km Piole, Piole, Piole Piole